Ciao ragazzi, sono Ibiza Altea e oggi siamo a 21 Question con Ibiza Altea, fatto da chieste dal mio migliore amico barra assistant manager Mirko Pendin. Ciao a tutti. Queste domande sono state poste da voi pubblico, quindi oggi andrò a rispondere con totalmente tanta onestà e non le conosco, quindi saranno molto vere, c'è anche le mie risposte, le mie... We will gonna see, vediamo cosa succede, però sono curiosa di cosa mi avete chiesto e sono curiosa, spero che le mie risposte vi danno risposta alle vostre domande, insomma. Ciao Mirko. Ciao a tutti, mi ha presentato Ibi. Ah, c'è la mia Peggy anche, c'è la mia cagnolina, Pegghetta. Baby Peggy. La mia pet Say hi therapy. to the camera. Sì, no, she's okay. Comunque, il viaggio inizia soft tipo aperitivo con le amiche. Man mano che andiamo avanti le domande saranno sempre più intense, perché alla fine la verità è come al vino buono. Più scavi in profondità e più diventa interessante. Oddio, va bene. Regole del gioco: 21 domande, Ok. 0 filtri, massima Zero onestà, filtri? 0 filtri. Ok. Onestà, qui la vogliamo. Ok, qui la vogliamo. Oh yes, 0 filtri, massima onestà. Ok. Ibi è pronta e voi? Io sono pronta. Let's Basta che non fucking ho go. più di fide, per favore, perché sono carica. Partiamo semplice. Come stai? Sei felice? Come sto? Io sto da Dio, ragazzi, è un bellissimo periodo per me. Questo anno è stato pieno di up and downs, però adesso vedo un sacco di risultati, vedo un sacco di obiettivi e li vedo molto vicini, quindi sono molto molto carica e propensa a vedere come si svolgerà quest'anno. Curiosità dei tuoi follower, cosa fai quando nessuno ti vede? Cosa faccio quando nessuno mi vede? Oh, Un yeah. cazzo. Cioè, nel senso, cosa faccio quando nessuno mi vede? Sto in chill a casa, adoro magari essere sempre in tuta, è una cosa che infatti quasi tutte le foto con i miei fan sono sempre vestita da barbona, perdonatemi, però a Baddy è anche in tuta. Altra domanda semplice, ma mai banale. Cibo preferito? Ah, cibo preferito. Questa però ho già risposto. A smash burger with french fries, for sure, it's my favorite dish. Però deve essere proprio di quelli gordi, buoni, con solo carne, bacon, senape e cetriolini. No And bacon. jalapeno also, that's it. No bacon? No, yes, bacon of course, and also some cheese, anche un po' di formaggio. Iniziamo. Qual era il tuo sogno a 9 anni? Il mio sogno a 9 anni, aeronautica. Oh! Io ho fatto anche 3 anni di studio di aeronautica, solo che poi Dio mi ha dato la bellezza, ma non mi ha dato gli occhi, io sono completamente cieca e quindi ho fatto i miei anni di aeronautica finché un giorno mi hanno detto guarda, per fare l'operazione devi arrivare a tot anni, io a tot anni avrei già dovuto fare tot ore di volo e quindi era un lavoro che mi avrebbe veramente rallentato un po' tutta la vita, però io amo volare, it was my dream to fly. Senza ombra di dubbio saresti stata la pilota più sexy della terra. E cosa avresti detto alla te di 10 anni fa? Alla me di 10 anni fa, bella domanda. Don't fucking give a fuck. Cioè, non pensarci troppo, non darti troppi pesi, soprattutto a livello della famiglia, e pensa chi veramente sei e scopri chi veramente sei. Cioè, sì. Guarda chi sei, mi avrei detto guarda chi sei e aspetta che arriverai le tue risposte sicuramente. Nice. Come ti vedi tra 5 anni? Ah, come mi vedo tra 5 anni, nice. Però come mi vedo tra 5 anni? Beh, mi vedo sempre in questo settore, però molto come businesswoman, perché io ho un paio di attività che voglio aprire, quindi vorrei sempre lavorare nel mondo dello spettacolo, però io mi vedo più da businesswoman che più da showgirl o da modella o da attrice. Mi vedo una bella businesswoman that on the side fa tutto questo. That's nice, brava. Così sarà. Sì, ma lo vedo, lo sento. Passiamo invece a domande un attimo più inerenti al programma. Addio, eccola, perdonatemi, ve lo dico già, perché ho qualche frecciatina da mandare. Non è ancora qua. arrivata la parte 8 però, Sentiamo. Ti sei divertita? Posso dirlo? Sì. Tu a handle?
Allora, To Handle per me è stato, come ho detto anche nel programma, io a 20 anni ho fatto mio figlio, quindi in sé, e ho sempre avuto un pubblico, cioè degli amici molto più grandi di quelli della mia età, quindi sono sempre cresciuta molto in fretta, troppo in fretta, e quindi per me To Handle è stata proprio un'esperienza di like, ero obbligata a stare un mese con persone che sinceramente al di fuori di lì non avrei mai conosciuto, né parlato, né vissuto. Quindi per me fare un mese con persone così, che all'inizio veramente era complicato, mi ha aperto un mondo che però avevo bisogno di riaprirlo quel mondo, perché era un mondo di stronzate, di problemi che per me non sono problemi, sentirli. Mi son divertita e ho amato questa esperienza che ho fatto, sicuramente, sì. Con chi hai lagato di più e con chi sei rimasta in buoni rapporti? Allora, vabbè, a parte il mio baby face on the side, con chi ho legato di più? Penso con Alessandrino, che Alessandro è, come lo vedi, com'è, e poi è molto molto simile a me. Cioè anche all'interno del programma penso che io e lui eravamo gli unici molto onesti su tutte le altre reazioni delle persone. Quindi Alessandro, poi in sé Carlotta, anche se poi ci ho un po' scazzato durante il nostro anno dopo, ma perché siamo tutte e due delle donne abbastanza forti che sappiamo molto cosa vogliamo. E basta, quindi penso queste due persone che alla fine sono nate come noi, abbiamo vissuto tutto questo, cioè il programma l'abbiamo vissuto insieme noi quattro, insomma. Già che mi hai tirato fuori questo, anche se non rientra nelle eventuali Ok. domande, mi vuoi fare una parentesi sul vostro viaggio a Madrid? Mamma mia, quello è stato un viaggio a luci rosse, ragazzi, è stato un viaggio a luci rosse. Vi dico solo che un club famoso, ristorante club famoso di Madrid ci ha chiesto di andare via perché eravamo troppo. Cosa vuol dire che eravamo troppo? Eravamo veramente troppo, però era proprio, hai presente 50 sfumature di nero? Ecco, abbiamo fatto le 50 sfumature di Madrid dentro un ristorante a piena cena, poi dopo si trasformava tipo in un club, quindi lì le luci sono andate un po' più basse. Vi dico solo che io ero scalza perché io odio portare i tacchi, dopo un po' mi vedrete sempre scalza, io non mi interessa, io esco dalla discoteca, arrivo con i tacchi, esco senza, con i tacchi in mano però ci esco. E poi Daniele si gira e mi fa: anch'io però ti devo accompagnare, si toglie anche lui le scarpe, però un maschio con le scarpe a piedi nudi in mezzo a una discoteca è un po' strano, però questo già ti fa capire quanto eravamo liberi. E anche loro, eravamo proprio due coppie too much, e no, è stato bellissimo, anche perché è stato tutto calcolato dall'ultimo, cioè eravamo in aeroporto a Santo Domingo, eravamo tutti lì piangendo dicendo no, non mi voglio lasciare, no, io non mi voglio lasciare, e gli abbiamo detto sai cosa, facciamo, come si dice quando fai tappa in un'altra... Pit stop. No, quando cambi... Switch. No, cambi aeroporto. Uber. No, che cazzo dici Uber? Scalo. Abbiamo fatto scalo a Madrid e nello scalo abbiamo detto ok, rimaniamo qua e siamo rimasti là 4 giorni. E poi vabbè, tutto il resto è storia. Momento che non è andato in onda ma vorresti raccontare? C'è un momento, Narraci. però forse è meglio che non lo racconto. Perché è un momento, no, perché Lana ci uccide. Quindi lascio solo intendere, ma c'è stato un bellissimo momento in una l'ultima puntata finale dove sì, però Lana non può sapere. Va bene, Lana non va può bene. sapere. Anche se rompi un po' le regole facciamo Lo lasciamo andare. so, ma non, questa ragazzi perdonatemi, ma anche perché amo Netflix e non posso. Invece qui abbiamo 2 domande quanto riguarda l'estetica. Hai Ok. fatto le faccette? Sì, no, beh sì, allora, Correggi. yes, faccette senza animare, però le ho fatte e io parlo apertamente di tutte le cose che ho fatto, quindi sono molto fiera di me stessa, del mio viso, del mio corpo adesso, quindi sì, ho fatto le faccette da un ottimo studio che però sono naturali, non hanno limato. E c'è qualche ritocco estetico di cui ti penti o faresti diversamente? Il mio seno, ragazzi, che già state commentando in tanti, solo che non vi siete resi conto che io nell'ultimo anno ho perso 12 kg
e quindi questi 12 kg vedono tutti, e soprattutto io ho rifatto il seno dopo la mia gravidanza, quindi ero molto più curvy, diciamo, e quindi le mie protesi andavano bene per quel mio tipo di corpo prima. Adesso comunque le sistemiamo, più che altro perché sono veramente dimagrita tanto qua e si vede tanto, però io apprezzo un sacco il mio seno, cioè in to end, che bel seno c'ho, Come hanno fatto tutti la reaction quando l'hanno vista. Wow! Sì, quindi non mi pento, era solo un momento sbagliato e lo rifacciamo, non è un problema. Più avanti. Passiamo alle domande di cuore. Quelle un Lì. attimo più hot, quelle che tutti Aspetta, state bevo un po' aspettando. d'acqua, vediamo. Vai. Semplice semplice, sei single? Peggy, vieni da me, vieni piccolina. Allora, sì, sono single. Cioè, nel senso, da quando mi sono lasciata, non sappiamo chi, circa 5 mesi, in questo momento mi sto concentrando un sacco su me stessa e non sento il bisogno adesso di fare entrare qualcuno nella mia vita. Cioè, nel senso, quando io ho una relazione do tantissimo a quella persona e dimentico un po' chi sono io. Quindi and still è ancora ho il mio cuore è ancora riservato a qualcuno sicuramente, però sì, sono single. Non sono in cerca in questo momento, sto spaccando nel mio lavoro, nella mia famiglia, mi sto prendendo cura, tutto viene quando deve arrivare, quindi quando sarò in una posizione sicuramente tutto deve arrivare quando deve arrivare, esatto, quando sarà nel giusto momento. Focus on yourself Yes, right now. now sì, amore. Sì. Si fattura. Fatturare. Domanda un po' così, Mm. Posso dire? Sì, Sì, poi al massimo. Tu e Daniele stavate veramente insieme, era hype, e com'era per te? E di queste abbiamo anche delle altre sottodomande sotto. No, allora io e Daniele ci siamo completamente uniti dal momento che ci siamo voluti, nel senso, anche al di fuori di queste, adesso parlo al di fuori del reality è stata una relazione veramente senza un respiro, cioè nel senso siamo usciti subito, lui è venuto, io andavo, abbiamo fatto, quindi è stata veramente vera da parte mia, anche troppo, e forse senza calcolando altre cose che magari poi sono venute fuori dopo, però è stata vera. L'hype magari è stato voluto quando il programma è uscito, però proprio perché c'è un amore così vero non siamo riusciti e non vogliamo sicuramente usufruire di questo nostro hype per creare una cosa di gossip, perché comunque è stata una cosa troppo vera per condividerla con tutti, diciamo. Io posso confermarla perché li ho visti, i baci che si davano erano veramente Sì. caldi, molto caldi. Caldi, sì. Forse questa è leggermente cattiva, mi è stata fatta da un follower francese e i francesi, diciamo, sono quelli... Sono crudi, Esattamente. vediamo. Pensi, Daniele, sia stato un opportunista o semplicemente tu abbia investito di più in questa relazione? Io ho investito di più in questa relazione, però ho investito proprio di tutto, cioè nel senso l'ho cercato a creare a 360 gradi, il problema è questo: quando due persone si amano però non hanno lo stesso obiettivo, o forse ce l'hanno lo stesso obiettivo ma con pensieri diversi, tipo lui si faceva tanti problemi, io invece let's go, let's do it, capito? Io sono molto più diretta, molto lo vuoi, è fattibile, lo facciamo, punto. Lui invece stava sempre lì, quindi rallenta un po'. Magari il tuo pensiero che tu sei già lì a 3.000 e lui ancora pensa a 200, ci può arrivare, ci arriverà, però siete in due onde diverse, quindi due fasi della vita due differenti. fasi della vita anche, diverse, sì, esatto, Sì, che sì. giustamente c'è anche più piccolo, quindi però era un gran, cioè l'età non lo matcha a lui, cioè perché è molto più, l'hai conosciuto anche tu, è Sì, è un molto uomo. più, sì, è un uomo. Anche se ha la baby face è un uomo. È un uomo. Questa, pensi potrebbe mai esserci un ritorno? I wish, perché erano bellissimi da vedere assieme, c'è proprio tanta roba. Io ho i video, vorrei farveli vedere, ma mia mamma, lei no, ma forse lui, crack sì,
Allora, probabilmente. Probabilmente, nel senso non è finita, nessuno dei due è finita, però abbiamo, ripeto, ci siamo dati, c'è un tempo per tutto e adesso non è il nostro tempo, però secondo me sì, perché nel mio cuore c'è ancora e ti dico la verità, mi vedevo benissimo a spaccare il mondo con lui, quindi è possibile, però non si sa, non lo so, però probabile. Invece questa recente dall'articolo di questi giorni. Oddio. 18 volte. Oh, Io quando l'ho letta ho detto o chi l'ha scritto è discalculico o non ho ben capito. Non siamo lontani da quel numero, non siamo lontani da quel numero, ti dico la verità. Ma lui comunque l'ha detto per battutina, ok? Poi è molto megalomane, l'avete notato, gli piace il tanto e come non puoi non esserlo. I cannot say the right number, non posso dire perché anche non è, però siamo molto passionali, ma è per quello anche per dirti nel workshop dove ci dipingiamo non ci siamo abbracciati perché c'è quel fuoco, capito? Che Fuoco. esatto, che poi tanti io amo tutti i vostri TikTok che fate quando c'è l'attrazione fisica, no ragazzi, l'attrazione fisica è sbagliato perché quella è molto facile da avere, però se tu hai l'attrazione fisica però non c'hai quel click mentale, quella perversione anche mentale così, l'attrazione fisica sì sei bello, cioè quante volte hai visto un ragazzo buono però dici zero. Bello ma non balla. Esatto, bello ma non balla. E invece quando c'hai l'attrazione fisica, ma soprattutto l'attrazione mentale, lì vinci e lui ha vinto e noi abbiamo vinto. Mi vuoi diventare rossa se ci vedo. Invece questo è un consiglio per un ragazzo. Ok, vai. Bene. Ragazzo di colore che le ragazze vogliono vedere solo di nascosto. Che consiglio gli daresti? Welcome to the club. Allora, io questa cosa è una cosa che viviamo tutti, ma è perché noi piacciamo sicuramente. Poi su questo mi voglio agganciare, ma in un secondo momento. Adesso ti do il consiglio, non sei nel giusto posto. Perché adesso probabilmente ancora stai cercando di accettarti, di sapere la tua posizione, di capire chi cazzo sei e devi solo accentuare ed essere sicuro di te stesso, perché se fossi sicuro di te stesso adesso una domanda così non me la faresti neanche, quindi il problema non è tuo, il problema è di chi c'hai a fianco che ti fa sentire così. Quindi cambia persona e abbi una persona che sia fiero di portarti ovunque e che non abbia da spiegare a nessuno, perché io se sto con te, punto. Però su questo riparlerò in un altro podcast, perché questa situazione l'ho avuta anche io all'interno di Too Hot to Handle, e con anche attaccandosi anche a livello di Federica, poi ne riparleremo, però sì. Trova una persona che sia fiera di te, basta, e cammina a testa alta, perché la sicurezza ce l'hai quando la senti, cioè tu la esprimi quando la senti, quindi just be you baby, just be you. Or fake it until you make it. Oh, fake come until dice you Rihanna. make it, exactly, yeah. Qual è il tuo più grande rimpianto? Qui passiamo un po' più profonde. Aver dato possibilità a troppa gente di prendermi per il culo. E qua dico a livello di amicizie, non di ragazzi never. Amicizie. Sono stata troppo buona. Questo si può collegare anche un po' al discorso del ragazzo, perché comunque ho uno stile di vita sempre abbastanza agiato e magari avevo delle persone intorno a me che cercavo di comprarle per certe situazioni. Quindi in sé ad oggi che mi guardo Ibiza Altea, chi cazzo è e vedo cosa può fare, avrei detto un rimpianto ad aver dato così tanto tempo a queste persone di prendermi per il culo, ma letteralmente che io sentivo cosa dicevano di me e io facevo lo stesso finta di niente, perché in quel momento avevo bisogno di, diciamo, un'amica, che poi non sono mai state amiche, però adesso sì, dico un bel vaffanculo a te e tu sai chi cazzo sei. Sì. Vai mio. Con tutto quello che hai vissuto nella vita, come fai a rimanere così fierce, così feroce? Cosa ti aiuta con il tuo equilibrio? Mio figlio, guys. Mio figlio da 5 anni a questa parte è il mio... Capito? Cioè, nel senso, dopo ogni cosa che è mio figlio.
è mio figlio, è la mia, è strano anche a dire, però è la mia, come si dice quello in mezzo all'acqua, è il mio faro, è il mio faro, è il mio faro. Cioè io vedo lui, vedo la luce, vedo tutto quello che si merita, vedo quello che gli posso dare e quello mi spinge a continuare a sorridere, soprattutto se non porto io la luce in casa mia non posso pretendere che la luce ci sia, quindi sì, no, è il mio angelo, è il mio angelo, in tutti e due i casi, perché io ho due angeli, però è il mio angelo. Do you want more kids? I do, I want other fucking 2 kids. Io voglio una piccola ciurma di tre calciatori. Sì, sì. 3 come i cani. 3 come i cani, io ho anche 3 cani, quindi sì, 3. Una il 6, anche se il 7 è il mio numero, però. Magari aggiungiamo un altro cane, dai. Sì. La settima sei tu. La settima sono io, giusto, sono io. Domanda finale. Se potessi dare un consiglio a tutte le donne che ti seguono come riconoscere il proprio valore, cosa diresti? Ascoltati, soffri, perché la sofferenza è portatrice di tante risposte, cambia, cioè vai anche fuori dal tuo confident zone, che tante volte le persone non fanno e stanno purtroppo per troppi anni in una routine che poi si accontentano e non esprimono, non investono. Investi tanto in te stessa, resta da sola e amati e guardati tanto allo specchio. Io ragazzi continuo a dirlo, ma secondo me una delle cose principali per essere sicura di te stessa è guardarti allo specchio, conoscere i tuoi difetti, conoscere le tue smorfie, conoscere i tuoi sorrisi, conoscere il tuo sex appeal. In sé bisogna studiarsi, però darsi anche tanto tempo. E sì, e credi in te stessa, che se non ce la fai oggi ce la fai domani comunque, però ce la farai sempre. L'importante è l'obiettivo che ti dai, e se tu ti metti un obiettivo sempre a volte un po' diverso, fai sempre un passo avanti, insomma. Siamo arrivati alla 21! Però adesso la domanda principale, ha risposto veramente o ci ha trollati tutti? No, non vi ho risposto veramente, solo una non ho risposto, Dai, abbonata per stavolta, magari alla prossima ne facciamo 22. Dai. E che dire? Siamo giunti alla conclusione. Siamo giunti alla conclusione. Fate altre domande, se siete curiosi e volete sapere altro sulla nostra Ibi, e ci ritroverete sempre qua. Ciao. Bye bye.